Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, io sono Obsidian Maker e oggi siamo tornati su Hunger Games A me è piaciuto il mio primo episodio e non so, mi pare anche a voi abbastanza piaciuto E quindi voglio rifarmi un'altra partita, quindi vi ridico i distretti Distretto 1 Marvel e Glimmer Distretto 2 Katua Clove Distretto 3 me e Tomaccia Distretto 4 Valerito e uno a caso che non mi andava di mettere il nome Distretto 5 Martin Garrix e Foxface Distretto 6 Jason e Lama di Fortnite Distretto 7 Zio Pasquale e Beppe Grillo Beppa Grillo a questo punto Distretto 8 Trump e Carabiniera Distretto 9 Obama e 666 Distretto 10 OVS Rologiaia Distretto 11 Rue e Trash E come sempre Distretto 12 Pita e Katniss Io direi che possiamo iniziare Mentre i tibuti stanno sul loro podio, suona il corno Carabinato Jason lavora insieme per ottenere il maggior numero di fornitore possibili Clove scappa dalla cornucopia E anche Rue Invece Punti interrogativi strappa una mazza dalle mani di Martin Garrix Ambi di che coppia Lama di Fortnite fugge dalla cornucopia Malvern e Orologiaia lavorano insieme per affogare Beppe Grillo O Beppa Grillo sempre in questo caso E Beppe Grillo Be... Perfetto ragazzi Se n'è andata Glimmer corre via dalla cornucopia 666 fugge dalla cornucopia Come? Dovebbe attaccare tutti Trump scappa dalla cornucopia Trash corre via dalla cornucopia Valerio Anche io scappo E anche Tomaccio Pitta Scappa dalla cornucopia Obama ferisce gravemente Valerio e lo lascia morire Mazza quanto è cattivo Obama Hanno fatto bene a mettere Donald Trump Ma secondo me pure lui non è che sa quanto Che anzi fugge dalla cornucopia E OVS Gio Pasquale Combattono con una borsa Gio Pasquale si arrende e si ritira Quindi l'OVS Giorno 1 Gio Pasquale e Glimmer si dividono per cercare risorse Punti intorno e scoprono un fiume Chiodo di Garofano insegue Trump Però io non capisco perché Chiodo di Garofano L'Otteruno è sempre in chiodo di Garofano Però vabbè Tomaccio raccoglie frutti da un albero Chatti senti pitta e carabinina a parlare in lontananza Invece Jason dice una cetta Marvel si distronde la cavia Mente corre via da Martin Garrix Martin Garrix vola con l'aereo Si vola Obama esplora l'arena OVS viaggia verso l'alto E Trash costrisce una barca Una baracca Scusatemi Orologia invece esplora l'arena Rue Foxree 666 Cioè 666 Catone Raziano il campo di Valerio mentre accaccia Mannaggia a quei Quattro Guarda L'hanno di fortemente esplora l'arena Quindi a me ne hanno distrutto il campo Beppe Grilla è morte Valerito anche Quindi possiamo continuare Foxface è svegliato È svegliata È una femmina Le incubi Jason è in grado di convincere Katniss A non ucciderlo E quindi Jason pure Se n'è andato Cabinira pensa a casa Katone Scusate Rue Sono abituato a leggere In inglese Darmonatoni Giovespa rimane svegli tutta la notte Pita Trash E punti trageri Discutono dei giochi Cosa potrebbe accadere al mattino 666 Vedo un fuoco Il marimane è nascosto Trampo Bamba si lungo per mano Valerito Comunicce Ovviesse E arricchiasi con lui Mazzolta è brutto Ovviesse Chlova e Martingale Si raccontano Se successi l'un l'altro E come adesso Perché ha detto Chlova E non chiodo di Garofalo Spiegatemi La Mariforte Dice Forniture mediche Glimmer rimane svegli tutta la notte E Tomasio convince L'Ugene Anche A arricchiasi con lei E Marvel organizza il campo Giorno 2 Carabiniera Costruisce una baracca Di posquale si ferisce Come non lo saperemo mai Saperemo Glimmer fa una fionda Fox Fischiata Pita di ucciderla Rifiuta Mantenendo Fox Viva 666 Attacca Trash Ma riesce a fuggire Martin Gratt cerca Legna l'ardere E Tomasio pesca Punti interrogativi Non è in grado di convincere Catone a non uccidere Quindi punti interrogativi Se è andato Andata Orologia E interroga la sua strada Mentale E Catrice scopre un fiume Marvel Invece la Marvel Proprio Perché gli andava E' entrata in gioco E' esplorata l'arena Obama muore di fame Per aver ucciso Quell'altra persona Che non mi ricordo chi era Trump c'è chi domina Tutto il giorno E Valerio Riceva un'occhetta Sì Mi vendicherò OBS Lama di Fortnite Clove E Rue Cercano altri tributi Ma è così Sono morti in tre Jason Punti interrogativi E Obama Martin Garrix Costringe Orologiaia A uccidere Catone Lama di Fortnite Significa di uccidere Quindi Martin Garrix Lo uccide Quindi Martin Garrix Uccide Orologiaia Va bene OBS Convince Tampare Anichiasi con lui Tomasio E Clove Invece Il conto Delle storie E Rue Allastrisce il campo La meraviglia Va a dormire Come mai Prima era Era mala Marvel Glimmer C'è un esplosivo E Peter Si incontra Nel Cifra E Tocca per la notte Sei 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 Tendo le fritte Di Fox Space Io pensavo L'avessi uccisa Però vabbè Caminari C'è un'accetta Vedo Trash Katniss Dio Pasquale Trash Katniss Dio Pasquale Cantare Allegramente Canzoni Ma io non vedo Katniss A cantare Canzoni Però va bene Io raccolgo Fiori Non mi vedo Neanche io Raccogli Fiori Sinceramente Trash Cato Lavorano Rue Cipo Fresco Focca Rabinian Fox S6 Tom Tom Marcia Cerca Tributi Ma non succede Niente di grave La Marvel Sconfiggerà Meno Rissima Rissima La sua vita La Marvel Trump Cercona Fonte L'acqua Gio Pasquale Clove Cacciano Gert Scaventa Martigalli Spida Costruisce La barca OVS Pesca E non mi sembra Che sia Scusa Niente Cioè Morto Solo L'Oro Gaglia OVS Interroga La sua stranità mentale Katniss E Glimmer Si E calcano Per il calore Trump esplode E proprio Esplode Lui E' proprio Terrorista Uccidendo Lama di forza E pita Se si stai Trash Dai Cinque andati fuori So capito bene Carabinare C'è un esposivo L'Oro Sponso Sconosciuto Tom Sconfigge Fox E se non Rissima Risparmia La sua vita Cru Peccato E dormono Turni Lui Rice I fornitori Mediche Martigalli Cerca Le persone Ancora vive E Gio Pasquale Sarà Pico su un albero Spero che Cada Giorno 4 Marvel Deve L'attenzione Di Carabinare Scappa Martingazzi Cadone Foxface C'è con altri Ributi Katniss Felice Glove Si distende La caviglia Mette Corrivia D'Aru Ove Stacco Gli fiori Trump Chiede a Grimm Di riusciderlo Mantendo Di a rifiuto Mantendo Vivo Trump Gio Pasquale C'è un'accetta Ma C'è un'accetta Di a tardere Io Cerco di dormire Tutto il giorno In verità Non sono proprio Dormiglione Sto gioco Non mi fa vedere Per niente Ma comunque Trump Non è morto Bene Anzi male La Marvel Attacca la Carabiniera Ma Martingazzi Deve Uccidendo la Marvel Da one in quale Martingazzi Uccide la Marvel Katniss Tommage Dormona Torni Foxface Guarda il cielo Nottunno Clove Convince Catone Da Cucarazzi Con lei Ma io Mi perdo Come sempre Grimmer Riusciva a copulire Uno spunto sconosciuto Ovvio Sono in grado Di accendere il fuoco E dormire Senza calore Gio Scalettano Parlano Delle persone E lui Perde di vista Dove si trova Anche lui Si perde Andiamo bene Quinto giorno Katniss Prova a dormire Caccia Di chiodi Di garofano Ah Chiodi di garofano Caccia Per cercare Gli altri Crabina Cerca di dormire Giosquale Foxface Davone Insieme Vio E Martini Caccia Rue Glimmer Si dividono Per cercare Risorse Catone Cerca Di infizzare Il pesce Trump Cerca Di infizzare Il pesce Sempre con Intridente Ovvio Si scopre Una gotta Tomaccio Si mimetizza Tra i cespugli Tomaccio Si stringono Attorno al calore Martin Garic Piange Se stesso Per dormire Katniss Allestisce Un campo Per la notte Tutto così A favola Trump Cerca In cantare Se stesso Trump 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 Così credo Foxface Zio Pasquale Si tengono Per mano Carabinieri OVS Clove Si danno Battaglia Clove Uccide Entrambi Quindi Carabinieri OVS Morti Lui lascia Glimmer E Katniss Si mette a piangere Va bene Trump Zio Pasquale Tomaccio Cattini Clove Cercano gli altri Lui pensa a casa Foxy Si distende la caviglia Mentre corre via Da Glimmer Voleva ruba Da Martin Garic Si mette Sta guardando Non sono così Rubbone Però Un ladro Catniss Vede il fumo Lontananza Ma lo decido Di indagare C'è tipo Qualche evento Dall'arena No Notte 6 Lo farò breve Ragazzi Visto che Mi si era spenta La telecamera Glimmer Prova a cantare Martin Garic In traccio Cedecato Glimmer Infilo Un fascio Di indumenti E Zio Pasquale Spara a faccia A freccia A Roma Manca Uccide Clove Qui di momento Sono morti Ruba Cazzo Zio Pasquale Stora l'attenzione Di Martin Garic E Glimmer Interroga La sua sanità Mentale In troppi E fra qui Anch'io Ma quando mai Vincino Un Hunger Games Gio Pasquale Stai rampi Che su un albero Glimmer Perza a casa Rui riceve Fornitore Meri Che Martin Garic In garcia Nel fuoco Ma ma vado Ma vabbè Sì vabbè Ah Almeno dai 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 U U U Eh Chi ha vinto E vince Il vincitore Martin Garic Ragazzi Si Puole E quindi Per questo episodio Era tutto Io vi ringrazio Per la visione E noi ci vediamo Al prossimo Ciao ragazzi Ciao ragazzi